Serafino, Serafino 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 La fame, stretto Come si chiama la pillola per la prostata? Ipozana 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 Serafino Una volta al giorno, come si chiama? Una volta al giorno, si, questo mi parte Che è successo? No, no, non gli diamo, diamo solo questo e vediamo un attimo come va Se puoi, è necessario eventualmente un antibiotico, però non puli tanto Perché sicuramente Gli possiamo mettere la sabbia oggi Che bravo Bravo Serafino Che è un effetto è finito Si, si Sparcato come era Proprio vivere Quindi magari queste manifestazioni Si ci sentiamo? Che bravo, si, si Certo, un pochino di fastidio Si Si Io prendo un palo E ti do Il palo di testa Che è una donna di poca fede, guarda Che è una donna di poca fede, guarda Bravo Serafino, bravo Gioia Bravo Mario Era proprio affamato Ma da quando? La settimana scorsa che non mangia niente Eh poverino, tra operazione Lui che non ce la faceva Guarda come prova a dentare E chi l'avrebbe mai detto Combinato come era Baby Cat Baby Cat Della Royal Quello di Cucciolini Eh, qua è quando sente il fastidio forte Dai amore che ora passa Il tempo è che ti abiti Bravo Poverino Che peccino è vero Che piano è vero Che piano è vero Certo, tutti liquidi Palato bucato Ma ho scassato Ha fatto i progressi Proprio Successi enormi Eh Serafino Si Bello Proprio Pronto? Si